Benvenuti ai nostri episodi di Italy Leads the Change, una serie di interviste con i protagonisti del territorio italiano, nonché anche i nostri grandi collaboratori. Oggi abbiamo il piacere di avere con noi Antonio Bonfiglio, direttore responsabile del Morellino Classica, Festival internazionale di Scanzano, in Toscana. Un evento musicale che ha portato valore al territorio della Maremma attraverso la musica e l'arte. Antonio. Sì, grazie Laura per l'invito, grazie a te personalmente per la gentilezza e l'attenzione che hai avuto verso la nostra iniziativa, grazie a Italian Special Occasions, l'organizzazione che cerca di mettere a fuoco, diciamo, le iniziative importanti che ci sono su un determinato territorio, in questo caso la Maremma, per coniugare la cultura, la natura, la bellezza in generale, la qualità della vita e il progresso sostenibile anche rispettando la natura. Questo è un invito il tuo è un invito che io ho accettato molto volentieri, di buon grado, perché considerata, diciamo, l'attenzione che tu hai verso iniziative di questo tipo e poi anche il tramite che fai verso possibili fette di turismo provenienti dall'estero, dall'America in particolare, per noi è molto importante perché riuscire a portare un numero congruo in una zona diciamo, dove la densità di popolazione come la Maremma non è molto alta, fa piacere. Noi in questi ultimi anni abbiamo avuto una crescente partecipazione di pubblico proprio proveniente turismo di qualità proveniente dall'Inghilterra, dall'America, dalla Germania. E dunque, se credi, io posso raccontarti brevemente la storia di questo festival, che è giunta alla 9ª edizione quest'anno. Un breve riassunto diciamo, può essere concentrato nei numeri, e i numeri sono dei numeri molto importanti, sono dei numeri che diciamo, sono concorrenziali anche ai grandi festival nazionali. Questo a detto della stampa, non tanto da parte mia, ma io non faccio altro che riportare questi numeri, ovvero 9 edizioni che si svolgono in un periodo dell'anno relativamente breve, insomma da circa 6 mesi, dalla primavera fino alla fine dell'estate, in cui abbiamo svolto circa 160-165 concerti, quindi una mole di offerta di grande, devo dire, di grande qualità, oltre che di grande quantità. Ma diciamo la qualità del progetto, che è sottolineata dalla stampa e dagli addetti ai lavori, è che questi concerti vengono fatti in luoghi molto particolari, in luoghi addirittura talvolta anche dalle persone che vivono in questo territorio sconosciuti, ecco, e poco frequentati dalle stesse persone. Noi abbiamo, con la proposta musicale, abbiamo aperto alcuni castelli che non erano aperti alla musica, abbiamo fatto conoscere anche dei luoghi molto molto particolari, come l'ultimo che mi viene in mente è la cava di Travertino di Saturnia, ovvero tra Saturnia e Montemerano. Abbiamo avuto come scena, come palcoscenico naturale, poi naturalmente modificato dall'uomo nei secoli, questa bellissima cava di marmo, dove abbiamo svolto un concerto particolarmente importante nel 2018. Diciamo, per non svelare ancora tutti i concerti che magari prima dell'intervista sveleremo insieme, volevo sottolineare 2 concerti importanti quest'anno e 2 luoghi importanti. Uno che è il concerto che si svolgerà a Sovana, in una delle cattedrali più importanti, anche più belle della Toscana, antichissima, dell'anno 1000, dove per l'occasione si celebrerà
il millenario della nascita di Gregorio VII, che è il Papa Gregorio VII, che è nato proprio a Sovana, e l'altro di carattere diciamo, più naturalistico e anche forse più spettacolare, che è una primazia, ovvero non ci sono mai stati fatti dei concerti, mai realizzati dei concerti in quel luogo, è il Monte Labro. Nella Miata questa collina, questo monte, che poi è diventato anche simbolico perché è stato nel secolo scorso il luogo di ritiro spirituale del cosiddetto Cristo della Miata, David della Lazaretti. Quindi noi il 15 agosto faremo al Monte Labro un concerto molto particolare che poi, se abbiamo tempo, possiamo spiegare. Per ora è tutto qui. Bene, e infatti diciamo che secondo me, diciamo che la musica durante questa pausa forzata, secondo me ha un ruolo molto importante, e credo che il Morellino Classica Festival segna proprio una ripartenza, ma anche una speranza per il territorio maremmano, ma allo stesso tempo italiano, perché comunque è come un inizio musicale, no? Di una ripartenza che valorizza un territorio, come appunto hai detto te, che appunto hai detto tu, facendo conoscere posti che non sono conosciuti o nemmeno, diciamo, contemplati per una visita, quindi spingerà forse anche un turismo culturale, no? Secondo lei, che cosa ne pensa questo percorso del Morellino Classica? Potrà Sì, aiutare, segna una ripartenza? certamente. Il festival in questo momento particolare di emergenza sanitaria ha due valenze importanti. Una che è una valenza, se vogliamo, psicologica, di stimolo a non lasciarci prendere dal panico e quindi abbatterci per la situazione che ha creato l'emergenza, anzi deve far sì e fa sì che funzioni da stimolo invece, perché la musica ce lo insegna, la musica è una terapia, la musica ha una funzione importante nella vita interiore ed esteriore degli uomini. Esteriore e anche poiché diciamo, ha la potenza di creare sia benessere fisico, in quanto un concerto particolare, un concerto di richiamo crea una certa ricchezza sul luogo, fa amare il territorio, fa venire persone che amano quel territorio, quelle persone lasciano il loro ricordo in tutti i sensi, anche economico, e allo stesso tempo quella nostra iniziativa, quel concerto, ha una funzione, in questo caso, proprio di propulsione psicologica affinché si possa uscire in maniera certamente graduale, quindi osservando le regole e le condizioni che ci detterà l'autorità, ma ci deve comunque far uscire da questo torpore e da questo shock che abbiamo vissuto e che ancora, ahimè, viviamo. La musica è quello invisibile attraverso il quale ciascuno di noi si può realizzare, anche semplicemente nell'ascolto di un'ora di un concerto, ma ciò non è una cosa irrilevante. Ecco. Naturalmente il festival in tutti questi anni ha creato anche una certa attrazione, ha arricchito il territorio già di per sé ricco naturalmente, perché le eccellenze che ci sono naturalistiche e non solo, anche quelle ricchezze che ha impiantato l'uomo, come il vino, come l'olio per esempio, come gli allevamenti, eccetera. Quindi oltre a queste ricchezze naturalistiche, il festival
dà una possibilità a coloro i quali frequentano questo territorio di vivere al meglio, chiudere quel cerchio di bellezza che è compreso tra tutti questi elementi che fanno sì che, diciamo, una vacanza, un soggiorno, alcuni giorni che possono essere di passaggio oppure anche di residenza, siano momenti indimenticabili, momenti Certo. che non potranno dimenticarsi. Ecco, quando ascoltiamo un concerto in un posto come la Cava di Marmo, oppure come Ghiaccio-Forte, che è un sito etrusco, oppure anche come quello che citavo, il luogo del Monte Labro, a un tramonto, dove possiamo notare la Toscana e la Maremma a 360 gradi, e tutto ciò armonizzato dalla musica, ci rendiamo conto che forse più di così non si può avere in quelle circostanze. Quindi dobbiamo crederci e dobbiamo andare avanti. No, è bellissimo il progetto, lo sai, Antonio, di Morellino Classica, per me è un qualcosa di speciale veramente. Secondo me questo tipo di eventi culturali che coinvolgono la musica arricchiscono le persone. È quello che in realtà dovrebbe fare anche il viaggio, no? Il viaggio arricchisce le Certo. persone e la musica aiuta. Allora, infatti, ultimamente sentiamo, no? Spesso dire che gli eventi cambieranno e il turismo ripartirà in maniera completamente diversa. Se ci saranno veramente dei cambiamenti, quali potrebbero essere le opportunità e cosa vorrebbe che cambiasse? Cosa vorresti che cambiasse? Certo, difficilmente la nostra vita potrà ritornare esattamente come prima. L'uomo si evolve e nella sua evoluzione avvengono anche dei processi a volte di devoluzione intesa come arretramento comunicativo. Mi spiego meglio. In una fase come questa, in cui la comunicazione non può fermarsi, la tecnologia ci dà la possibilità, l'opportunità di collegarci come stiamo facendo io e te in questo momento, come abbiamo fatto anche in altre occasioni, addirittura svolgendo la nostra stessa attività di musicisti, cioè creando dei concerti virtuali. Ebbene, per quanto di tutto ciò noi dobbiamo tener conto, ovvero che le cose si modificheranno per forza per giocoforza, diciamo, per necessità straordinarie, la virtualità, il virtuale, non potrà mai sostituire il reale, per cui noi dobbiamo mirare, dobbiamo arrivare assolutamente a far sì che le condizioni di svolgimento di un happening, di un concerto, comunque di un incontro, debba ritornare come prima, ovvero deve andare avanti come prima. E ritornare come prima non vuol dire rimanere chiusi nelle nostre concezioni di 2 mesi fa, per esempio, ma vuol dire che non possiamo fare a meno del contatto umano, del contatto con il prossimo, non possiamo fare a meno di sentire gli odori, di sentire i sapori, di gustare un vino, di annusare un profumo e allo stesso tempo di interiorizzare anche quella melodia o quella valanga di suoni che può venire da un'orchestra, che per quanto noi possiamo gustarla, come è avvenuto in prima mondiale, uno dei concerti importanti dei Berliner Philharmoniker che sono stati trasmessi, il concerto è stato trasmesso qualche giorno fa, oppure il concerto di Bocelli al Duomo di Milano, per quanto importanti e coinvolgenti, non potranno mai sostituire il concerto reale. Quindi dobbiamo puntare a ripristinare il concerto reale, il contatto fra di noi, con la natura dell'uomo, insomma. No, no, sono assolutamente d'accordo. Credo che questa appunto
questo distanziamento forzato secondo me almeno ha fatto capire quanto sia importante invece il contatto umano, quindi si ritornerà. Umano è anche, certo, è anche il perseverare a difendere la natura e anche Esatto. a continuare ad avere sempre quei comportamenti giusti di rispetto della natura, perché la natura siamo noi, la natura è tutto ciò che è il creato, che è stato e tutto ciò che sarà, perché comunque l'uomo non potrà mai sostituirsi al creato o al Signore o a Dio per chi ci crede, oppure appunto, come dicevo, al creato. Naturalmente questo perseverare nel credere al contatto umano e alla realizzazione in pratica e in reale, in realtà, dovrà avvenire gradatamente. Quindi noi per i concerti prossimi, che speriamo di poter fare quanto prima, ci adegueremo a tutte le indicazioni che ci darà l'autorità. Naturalmente, siccome il Festival Morellino Classica è un festival proprio per tutto ciò che abbiamo detto, che è itinerante nei territori del Morellino, è positivo in questa congiuntura, è positivo l'aspetto che possiamo farli all'aperto. Ecco, quindi il fatto di poterli fare all'aperto su 24-25 concerti, circa 19-20 sono all'aperto, 18-20 sono all'aperto, per cui l'autorità dovrebbe considerare, naturalmente non soltanto il nostro festival, ma ci sono tantissimi festival nel mondo, incontri nella natura, incontri musicali, culturali nella natura, che possono e io direi che debbono essere svolti, debbono essere fatti. Naturalmente su un prato oppure su un monte o in una cava di marmo all'aperto, abbiamo tutta la possibilità di tenere quella distanza sociale che ormai è il nostro timore, ma il nostro punto di riferimento alla fine, per cui 1 metro, 2 metri, 3 metri uno dall'altro possiamo anche starci. Se seduti comodamente oppure sdraiati sull'erba possiamo ascoltare un'orchestra che ci delizia nella sua bellezza. Sicuramente, sicuramente, perché assolutamente 1 o 2 metri non sono un problema, e soprattutto all'aperto. Certo. Quindi io sono positiva. Quindi il Morellino Classica Festival inizierà quando e dove e quale sarà la formazione dei musicisti? Sì, dunque, noi abbiamo, come abbiamo anche accennato in alcune altre interviste, purtroppo già dovuto annullare alcuni appuntamenti. Noi, poiché il festival è di attenzione nazionale, tutti gli anni presentiamo il programma fine marzo, inizio aprile a Milano, e quest'anno non l'abbiamo potuto fare, era il 27 aprile avremmo dovuto fare questa prima presentazione. Poi abbiamo dovuto cancellare anche precedentemente il 28 marzo a Napoli, in una situazione molto importante perché racchiudeva alcune delle eccellenze della Maremma, tra cui il festival come rappresentante di una proposta musicale di qualità, e avremmo dovuto svolgerlo al Palazzo Positano di Napoli in un incontro e in una situazione anche di concertistica sponsorizzata dalla Camera di Commercio di Napoli e dalla Camera di Commercio di Grosseto e Livorno. Al momento è rinviato e spostato all'anno prossimo per il 2021, quindi questi 2 concerti di presentazione sono stati annullati. Abbiamo dovuto annullare anche per il 5 giugno, per il 6 giugno, pardon. Il 6 giugno la curia di Sovana Orbetello Pitigliano ha annullato il concerto che avevamo preventivato per appunto questioni di emergenza sanitaria, e anche quello sarebbe stato un concerto molto significativo perché celebrava il ritrovamento di un'opera di
scultori, artisti della Robbia, del Cinquecento fiorentino, di un'opera che era stata trafugata in una chiesa di Scansano ed è stata ritrovata pochi mesi fa in Canada, dopo 50 anni dal furto, diciamo. Per cui il 6 di giugno sarebbe dovuto venire da Roma, accompagnata dagli addetti al Ministero dei Beni Culturali, e noi avremmo, quindi per un concerto, avremmo fatto un concerto in suo onore, diciamo, all'interno della chiesa San Giovanni di Scansano. Ahimè, anche questa iniziativa è stata annullata. Diciamo annullata, è stata rinviata. Rimandata, sì. Dopodiché di concerti ufficiali dovrebbero essercene tanti, a cominciare proprio dal primo concerto della presentazione il 5 giugno a Grosseto, nella sede della Banca Tema, dove dopo la presentazione con video e slide avremo un concerto di Leonardo Rossi al violino, che è un giovane emergente della gioventù la migliore gioventù musicale italiana, e che per caso, diciamo, è nato a Grosseto. Ecco, quindi noi cerchiamo anche di valorizzare le eccellenze musicali giovanili, specialmente, che ci sono sul territorio locale. E di lì fino al 1° gennaio 2021 noi vogliamo fare, a volte parlo con accento dubbioso, a volte parlo coniugando i verbi diciamo, in un modo non deciso, ma diciamo insicuro, dubbioso, proprio per questa emergenza, ma vogliamo appunto dire al nostro pubblico che ci siamo. Quindi dal 5 di giugno abbiamo una fila di concerti molto molto importanti. Vorrei citare tra i nomi importanti Fabio Armigliato, il grande tenore Fabio Armigliato, che suonerà il 20 agosto nella chiesa di Montemerano. Fabio Armigliato è una delle voci più importanti della lirica internazionale, marito di Dessì, per cui lui farà questo concerto anche a scopo benefico per la fondazione Giuliana Dessì, che era sua moglie, che è stata un grande soprano anche lei della storia della musica lirica italiana. E poi abbiamo tanti altri appuntamenti veramente importanti, come per esempio il grande pianista Vincenzo Balzani. Poi abbiamo un settimino di grandi maestri italiani che in questa occasione, oltre a celebrare in musica il 250° anniversario della nascita di Beethoven, celebrano i 100 anni di Piero Farulli, che è stato e che è riconosciuto dalla critica mondiale come uno dei più grandi violisti al mondo, che è il fondatore della scuola di musica di Fiesole. Questo concerto dovrebbe esserci, ci sarà, mi auguro ci sarà, il 18 luglio nel cortile del Vescovado del Palazzo Orsini di Pitigliano. Wow. Un concerto di grandissima qualità musicale. Abbiamo tanti altri solisti, compagini, orchestre, l'Orchestra Rossini di Pesaro, per esempio, che sarà diretta da Chikara Imamura, che è un grande direttore giapponese, e il pianista, perché si tratterà sempre in onore di Beethoven, si tratterà di un concerto beethoveniano. Il pianista sarà Daniel Petrica Ciobano, che è un giovane ormai non più promettente ma affermato pianista a livello mondiale, vincitore del Rubinstein di Tel Aviv dello scorso anno. Abbiamo l'Orchestra Rossini di Pesaro, ancora
oltre a in quella data del 29 agosto alla Cattedrale di Sovana, ancora l'Orchestra Rossini di Pesaro, in un concerto molto particolare alla tenuta Frescobaldi di Magliano. Vorrei menzionare anche questo aspetto di alcuni luoghi. Alcuni luoghi sono, diciamo, si riferiscono a quelle aziende che hanno dato nobilità al morellino, al vino, aziende che sono dei casati blasonati, diciamo, che hanno diciamo, una storia molto importante all'interno della Toscana, ma in generale dell'Italia, e che hanno delle grandi e pregiatissime aziende in Maremma. L'azienda Frescobaldi di Magliano in Toscana è una di queste. E in quella circostanza e in quella sede avremo il 25 luglio, nella tenuta della Miraglia, avremo un sestetto dell'Orchestra Rossini di Pesaro che è incentrato nella coniugazione di musica e vino. Sappiamo tutti l'interesse, diciamo, la predisposizione, l'amore che aveva Rossini per la cucina, grande cuoco, grande chef, grande appassionato di ricette, creatore egli stesso di ricette molto, che poi sono rimaste anche nella cucina italiana. Quindi il sestetto dell'Orchestra Rossini di Pesaro coniugherà alcune ricette di Rossini che assaggeremo, cucinati da alcuni chef per l'occasione, con alcuni enologi e alcuni sommelier che abbineranno dei vini, sempre della tenuta di Frescobaldi, di quei vini, li abbineranno ai cibi e allo stesso tempo ci sarà l'orchestra, appunto il sestetto, l'ensemble dell'orchestra che suonerà composizioni di Rossini abbinate, proprio create per quelle ricette. Bellissimo. Ma questo quando sarà esattamente? Che giorno? Questo sarà il 25 luglio, è un sabato, nella tenuta della Miraglia. Noi abbiamo avuto anche, e abbiamo tuttora ancora dei luoghi, appunto come dicevo, di alcune aziende importanti che lavorano e che creano eccellenze vitivinicole sul nostro territorio, come Val delle Rose, ma anche come il Castello Corsini, dei Principi Corsini di Marsigliana. In quel luogo noi abbiamo un concerto che si svolgerà al Castello il 20 giugno. Sì, il 20 giugno con un quartetto d'archi, Chabourou, che è un quartetto di musicisti molto molto quotati, e quindi toccheremo anche questi luoghi molto particolari. Infine, ecco, volevo citare anche l'ultimo concerto che parla del mese di dicembre, perché noi come festival svolgiamo il grosso dei concerti nel periodo estivo, però non disdegniamo di essere presenti ormai da alcuni anni anche nel periodo invernale, quindi nel periodo natalizio, dal 30 dicembre, dal 28, il 29 e il 30 e anche il 1° di gennaio, avremo l'opera lirica in alcuni dei teatri della Maremma, piccoli teatri della Maremma che sono comunque dei luoghi fantastici. Chi non li conoscesse sarebbe il caso che li apprezzasse, perché a partire proprio dal teatro di Scansano, il teatro Castagnoli, che è un teatro antico del 1850 in forma di teatro d'opera, piccolo in miniatura, può contenere 200 persone, però è molto adatto acusticamente per
ricreare l'opera. Quindi avremo un concerto il 28 dicembre al Teatro Castagnoli di Scansano, il 30 dicembre al Teatro degli Unanimi di Arcidosso e il 1 di gennaio nell'auditorium della Banca Tema di Pitigliano, dove faremo per la prima volta il concerto di Capodanno nel pomeriggio, come si usa, diciamo, in altri grandi teatri. Io non so, sinteticamente penso di aver reso un'idea della vasta offerta musicale e della vasta offerta culturale, direi, che si va a unire come bellezza, si va a unire alle altre bellezze che sono contenute in questa preziosa terra che è la Maremma. Ecco. Quindi è bene, grazie a te Laura, con la tua associazione, organizzazione e società, che potete diffondere nel mondo queste proposte per rendere sempre più appetibile questa terra. Assolutamente, ti ringrazio per aver condiviso gli appuntamenti. Io invito gli italiani come, diciamo, come primo pubblico, ma anche tutti gli stranieri a viaggiare in questa terra e scoprirla attraverso la musica, attraverso la cultura, che credo sia la maniera migliore per riuscire a ricominciare a viaggiare rispettando la natura. Quindi noi adesso vi lasciamo, vi ringraziamo. Io ringrazio ancora Antonio per condividere tutta la tua passione che hai per la musica. Grazie a te Laura, di cuore. Veramente, grazie. E vi lasciamo con un corto del Morellino Classica per ispirarvi, per invogliarvi a ripartire con noi e quindi anche appunto di infondere coraggio e forza per ripartire. Quindi vi aspettiamo nelle colline del Morellino.